con l'amico Adriano Furlan, grande personaggio, conosciutissimo nella zona polesana e non solo. Ciao Adriano, come stai? Buongiorno a tutti, ciao Leandro, ciao, qui da Goro, stiamo veramente bene noi, dai, Eh, visto tutte le... Sì, dimmi allora, tutto. andiamo subito al dunque. Parliamo di aziende, Sì. di difficoltà nel settore. Come la vedi la ripresa? Se ci sarà ripresa e quando ci sarà la ripresa? Beh, le aziende, sai, soffrono tutte purtroppo, compresa la nostra, però dai, ottimismo c'è perché almeno nel comune di Goro, sai, la gente consuma, è gente splendida, non ha nessun problema, certo, sai, sono in casa, si comportano veramente bene, sono bravi. Penso che la ripresa ci sia, sai. È un po' lenta, ma forse meglio di prima perché abbiamo imparato molte cose da questa crisi. Ecco, tu hai detto abbiamo imparato molte cose. La prima cosa, secondo me, che abbiamo imparato, che dovremmo imparare? Beh, la prima cosa è essere molto più solidali tra di noi, perché abbiamo capito che il mondo non è molto, molto grande, è piccolo in realtà. Hai visto, ha colpito tutto, tutti grandi e piccoli, quindi siamo tutti assieme. Goro è già una comunità, secondo me, molto coesa, molto, si vogliono tutti bene, insomma. Io sono venuto qua da 2 anni e sto bene, perché la mia azienda non va male, siamo tranquilli, paghiamo i nostri dipendenti e adesso speriamo che il governo ci aiuti in tutto. Ecco, tu ci dicevi fuori onda che, per esempio, il titolare dei muri della tua azienda giustamente ha detto: guarda, per primo sono disposto a rivedere, aspettare un pochino. Quanto sarebbe importante però che questo non arrivasse da un singolo imprenditore, ma a livello nazionale rivedere o perlomeno congelare gli affitti, eccetera. E diciamo che il mio locatore mi ha detto tranquillamente, io gli ho detto guarda, o ti do le chiavi indietro perché pagare ogni mese senza incassare è dura. Lui l'ha capita subito, mi ha detto guarda, stai tranquillo, aspettiamo la ripresa e poi ne parliamo, quindi è stato molto, mi ha tranquillizzato e mi dà forza ad andare avanti. Spero che lo facciano un po' tutti perché alla fine dobbiamo dividerci le spese. Alla fine le spese sono quelle, un po' a testa vedrai che nessuno ti toccherà niente e il governo naturalmente deve fare la sua parte, tutto lì. Quanto inciderà il fatto che tanti dipendenti non lavoreranno o lavoreranno molto meno? Allora, in realtà ho 2 dipendenti fissi che abbiamo chiesto naturalmente il supporto dello Stato e poi le chiamate non si sa come fare perché i ragazzi che lavoravano 4 ore alla settimana a chiamata, sai, sabato e domenica, non so, io ne ho 3-4, pensa, perché lavoriamo molto il sabato e domenica, adesso questi sono a casa purtroppo, non so come aiutarli, non so cosa farà lo Stato per loro. Perfetto. Allora, però prima di lasciarti io voglio una botta di ottimismo perché so che tu sei una delle persone più positive che conosco e io ti conosco molto bene visto che siamo anche stati a scuola insieme. Quindi Certo, dammi una botta di certo. ottimismo come solo tu sai dare. No, ragazzi, tranquilli perché ritornerà tutto come prima e meglio di prima, sicuramente. Vedrete che poi faremo delle gran feste. L'importante è che adesso, proprio in questo momento, ancora un po' soffriamo, stiamo a casa, ormai ci siamo abituati, rimaniamo ancora per un po', vedrete che poi torneremo tutti fuori. Ciao Leandro, grazie. Grazie a te Adriano, ciao.